Sottovoce Non correre Più Benvenuto Nel cammino Dell'oblio Dove il sogno ha il sopravvento Dove gli alberi Camerieri Porgono il cielo in piatti di coccio È l'ora di fermarsi un po' Vomitare gli idoli cromati Stracciare le icone di carne Mondare gli artifici Scrostare la naftalina dall'anima Piangere serve Arriso Per non essere storbio Ogni coscienza ha un altare Ogni vizio ha una quaresima Non correre Lascia che il tempo Fermi Un po' Togli lo zolfo dalle dita E l'alloro dalla corona Guarda i piedi Nudi Camminare è soltanto Tra loro È la musica Che sale dalle gambe Non c'è nessun altro posto Il sole La pioggia Il vento Sono Il graal che avevi Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti